Naviganti dell'hobby, bentornati sul canale. Stiamo entrando finalmente al Venezia Comics. Gioco in casa, sono media partner ovviamente, ma non poteva che essere così, visto che abito tipo a 9 minuti di Vespa, ma neanche. Guardate che meraviglia che è il Forte Marghera, che in sostanza è un vecchio forte della seconda guerra mondiale, e poi all'interno vi farò vedere un po' di cosine, ma è bellissimo. Si arriva qui sul ponticello, la gente entra da qua e poi si dirama praticamente in 3 direzioni, quindi poi vedremo un attimino come funziona. Adesso quando entro prendo il mio bel pass, vado a raggiungere il nostro grande Max Cranky, che con la Weird è nel bancone, quindi della Weird che è all'interno ovviamente tutta la parte dei giochi di ruolo. Poi andremo a salutare Matteo Barabba e quindi Barbieri, che è il mio prossimo grande protagonista del format delle avventure di Barabba. E guardate che meraviglia nel frattempo come si apre e si dirama. Lì andiamo in biglietteria, ci prendiamo i nostri pass e via. Allora, come potete vedere c'è una bella area. Adesso andiamo a vedere all'interno chi c'è di qua, perché sono sicuro che il nostro amico Matteo Barbieri sta già giocando qua dentro. E allora noi adesso entriamo e parlo a bassa voce perché c'è un disastro di gente e non vorrei disturbare, che da un lato, perché stanno giochicchiando, chiacchierando. Comunque andiamo a vedere. Vedete che addirittura ci sono le foto vecchie del forte, come l'hanno ripreso, e guardate qui, sono tutti i tavoli e stanno giocando ovviamente di ruolo. Vediamo se c'è il nostro Barbieri, se non c'è torniamo dopo e vediamo un attimino. Vedo che al momento il nostro Matteone deve essere in giro. Comunque avete visto, questa è l'area di gioco e dopo verremo a giocare di ruolo con loro e intervistare un po' di gente. Nel frattempo noi dobbiamo andare dall'altra parte in fondo, quindi ora giriamo lì perché lì ci sono gli stand, comincia l'area food, bellissima, 3 alte, ci sono dei panini, ho visto ieri, eccezionali, e noi adesso andiamo a trovare il nostro Massimo Cranky nella nostra postazione base della Weird, ok? Quindi ci vediamo tra un pochino. Come potete vedere qua c'è veramente un'area food notevole e la gente può mangiare all'interno del capannone oppure stare all'esterno. Di qua abbiamo altri pezzettini di food e qui abbiamo il nostro stand meraviglioso dove all'interno ci sono tutti quanti gli standisti, per l'appunto negli stand quello ci sono, e andiamo a vedere un pochino la Weird, andiamo a spiarlo da lontano senza che si accorga che siamo qua. Eccolo qua, guardatelo che sta già chiacchierando lì in fondo e andiamo a vedere un pochino di cosa parla. Guardate un pochino che figata, guardate che bancone. Allora, la volta scorsa mentre ero a Bologna non sono riuscito a parlarvi bene di Weird, oggi faccio un'intervista che non potete capire perché la potete tra le altre ascoltare, che ultimamente abbiamo intervistato Weird anche sulla playlist delle interviste, ma dovete prima vedere insomma anche i prodotti, no? Quindi giustamente oggi vi farò vedere un po' di più di questa figata di azienda che ormai da 30 anni ci regala i migliori giochi di ruolo che ci sono in commercio. Allora ragazzi, siamo nello stand della Weird e il primo che voglio farvi conoscere del nostro team è Mirko Paganessi. Ciao Mirko. Ciao, piacere. Allora ragazzi, Mirko dovete sapere che è il disegnatore di Weird di Haros Estos ed è anche l'autore. Sì, sono anche autore e ho disegnato tutte le illustrazioni all'interno del manuale. L'obiettivo era proprio quello di realizzare un'opera che fosse mia in toto per quanto riguarda le illustrazioni. Spettacolare, che poi è ambientato. Parlami tu dell'ambientazione e poi mi spieghi un pochino come funziona la meccanica del gioco proprio a grandi linee, sai, giusto perché i ragazzi capiscano, se vogliono vederlo, capito cosa devono capire. Ok, in realtà è basato sulla quinta edizione di Dungeons and Dragons, ma la storia è proprio mia, parte da praticamente è un piratesco ma particolare sui generis perché post-apocalittico.
viene appunto introdotto fin dall'inizio il fatto che si tratta di una società, di un mondo che potrebbe essere il nostro mondo, ma avanti negli anni, dopo un disastro catastrofico. C'è stato un meteorite dorato che è caduto sulla Terra e l'ha distrutta. Si sa questo meteorite da dove arriva o si scopre? Arriva dallo spazio, Okay. non si sa. Perché non si sa? Perché sono passati moltissimi anni, millenni. La società si è dovuta ricostruire, i pochi umani superstiti da questo grande impatto si sono dovuti cimentare in un'impresa di ricostruzione del nuovo mondo. Quindi alcune cose sono diventate leggende, mito. Esatto. E sono state dimenticate, la gran parte della tecnologia è andata perduta e siamo praticamente da zero siamo ritornati a quelli che sono più o meno l'epoca della pirateria, per intenderci, quindi 1700, questo periodo. E un'altra conseguenza della caduta del meteorite è stata anche l'innalzamento delle acque, la distruzione della maggior parte delle terre, e quindi gli uomini si sono dovuti arrangiare in un mondo completamente diverso da quello che era prima. Allora, la cosa che mi ha colpito tantissimo è che è raro trovare un autore che faccia anche tutti i disegni. Tu sei nato prima come autore, sceneggiatore o prima come disegnatore? No, io in realtà mi reputo solo e unicamente illustratore. Questa era una mia idea, mi piace molto inventare mondi, fantasticare, ma non mi ritengo un vero autore, se non per quest'opera che appunto è Ormai lo sei. Il mio letto, esatto, è diventato il mio biglietto. Però sì, sono illustratore, in realtà io lavoro spesso per Paizo, Monte Cook, diverse aziende americane, e mi occupo di illustrare GDR di altre parti, ovviamente, di terze parti. E per una volta ho detto vorrei disegnare per una mia storia. E quindi nel corso del tempo, in realtà è un po' di anni che ci sto lavorando, ho creato appunto questo sistema di nuove razze, perché, scusa, mi sono dimenticato di dirti che ovviamente questo meteorite ha comportato anche delle mutazioni e dei cambiamenti della società, quindi non vi sono più umani, ma insieme agli umani, quelli superstiti, ci sono anche nuove razze, come per esempio gli uomini pesce, gli undaredi, che sono mutazioni un po' macabre generate da organismi presenti sul meteorite, che hanno parassitato i corpi degli umani e hanno creato nel corso delle generazioni questa nuova razza. Ma poi anche altre razze molto più peculiari, per esempio ci sono gli xoloto, che sono degli mostriciattoli tipo salamandre, o xoloto veramente, che praticamente si sono sviluppati anche questi assorbendo la droga del meteorite, viene chiamata. Sono tutti praticamente, questo è un low magic, ma si basa tutto sul meteorite, quindi tutte le fonti di magie arrivano da... E questo meteorite è in un luogo? Cioè ci si trova ancora? Si trova ancora un frammento, in realtà lascerò chi leggerà scoprire dove, però si trova ancora il nucleo di questo meteorite, ma in realtà questo meteorite per la maggior parte si è frantumato in miliardi di pezzi che si sono sparsi in mare e hanno dato il via alla ricerca dell'oro, della pirateria. Si può avere uno spoiler di come si svilupperà il gioco e come uscirà? Perché ho sentito parlare di Luca Comics. Sì, dovrebbe uscire appunto a Luca Comics col manuale base, e la mia idea però va oltre questo, perché questo è solo l'inizio. La mia idea è proprio il fatto che ci sia un'esplorazione del cosiddetto mare chiaro, ovvero c'è un arcipelago di terre che sono state colonizzate dalle principali nazioni che adesso popolano nel manuale base, ma in realtà sarà scopo del giocatore anche quello di esplorare il mare chiaro, sia tutta quella distesa di mare apparentemente privo di isole, ma non sarà così, dove si scopriranno nuove razze, probabilmente nuove espansioni. E volendo sì, vorrei che fossero gli stessi giocatori ad arricchire questo mondo nel corso del... E quindi c'è anche un sistema di guida delle navi, dell'equipaggio? Sì, abbiamo pensato anche a un sistema appunto proprio di navigazione e di battaglie. Non l'abbiamo fatto troppo complesso volontariamente, perché volevamo rimanere comunque sul semplice, ma comunque abbiamo gestito anche questo, quindi prenderà in considerazione lo spostamento della nave, la rotazione, possibili abbordaggi, viene considerato il vento, l'azione del vento, insomma questa cosa, così come centrale di questo gioco è il ruolo a bordo della nave. Difatti le classi, che si ispirano a D&D, come abbiamo detto, certo. però in realtà sono tutti ruoli che hanno a che fare con la nave, quindi invece che avere il chierico, il paladino, così, noi abbiamo il quartiermastro, abbiamo il maestro d'ascia, abbiamo il cuoco di bordo. C'è anche un comandante, un capitano? Sì, allora, esatto, questo è una Ce ne cosa può essere uno, no? Esatto, ma tutti possono esserlo, nel senso,
va a voto popolare come era sulle navi, però se io sono un cuoco e mi propongo come capitano, potrei effettivamente diventare capitano. Esiste anche l'ammutinamento? Esiste l'ammutinamento, ovviamente. Spettacolo! Deve esserci l'ammutinamento, è una meccanica molto interessante perché anche lì prevede, ovviamente può essere o per voto popolare, quindi si va a supportare il nuovo aspirante capitano, oppure può esserci un vero e proprio duello per cercare di affermarsi sul... E il capitano che viene ammutinato diventa un reietto? Cosa dici? Allora, ovviamente verrà gestito dai giocatori e dal master, però abbiamo dei consigli, insomma, perché ci sono anche delle punizioni che il nuovo capitano potrebbe infliggere a quello che appunto ha perso, oppure il vecchio capitano è riuscito a mantenere la sua leadership e deve far valere la propria forza su colui che ha cercato di ammutinarsi. Bello. Sono Già diverse così meccaniche, dinamiche. Ho visto anche delle bellissime ambientazioni disegnate da te, ovviamente, delle metropolitane dove si va a esplorare. Sì, esatto, proprio per il fatto che è un post apocalittico, in realtà è vero, il passato è stato dimenticato, ma qualcosa è riuscito a sopravvivere, magari sotterra, è solo che la società non conosce più la metropolitana, per dire, e quindi per esempio ci sono di varie gilde in questo mondo. C'è la gilda dei ricercatori, che è proprio specializzata nel recupero di questi reperti arcani, si chiamano, e per esempio c'è un'immagine appunto che fa vedere un ricercatore della gilda che esplora questo antico antro, ma in realtà è una metropolitana del primo popolo. Quanto tempo ti ha richiesto progettare tutto? Allora, in realtà è particolare perché ormai sono anni che ci lavoro, ma non in maniera continuata, solo che doveva essere inizialmente un progetto molto più piccolo e poi pian piano si è andato arricchendo e col passare del tempo. Quanti anni più o meno? Ormai saranno almeno 3-4 anni. Un bel lavoro. Sì. Ma si vede, perché già dal manuale di intro che adesso la Weird ha già messo fuori, quindi ragazzi, se volete sul sito lo trovate e ve lo farò vedere anche meglio ovviamente sul canale. Già si capisce che è bello profondo come ambiente, quindi già ti viene voglia di vedere l'espansione come verrà espanso, quindi complimenti davvero, ti ringrazio tantissimo Mirko, spero che questa cosa vada avanti. Poi ragazzi, vi dico che effettivamente ci sarà anche un format all'interno delle avventure di Barabba, dove Matteo Barbieri, che è il master che lavorerà con il mio canale e che lavora ormai anche con Weird, ci farà proprio vedere e vivere delle avventure nel suo mondo, e quindi Mirko, spero che questa cosa vada sempre più su. Ti ringrazio tantissimo. Grazie a te. Grazie mille, grazie mille, ciao. Stavamo dicendo quanto siamo brutti esatto, poi tra le altre si muoverà un pochino perché sto tenendo io col braccio finché reggo, insomma ho un braccio grossetto, ma non so quanto. Che non ha un cavalletto. In realtà ce l'ho, solo che ho portato solo, infatti prima con Mirko ho fatto le cose fighe, ho utilizzato. Certo, tu sei il capo. Allora, no, è che volevo starti più vicino. Allora, Massimo, detto Max, ragazzi, il boss assoluto di Weird Edizioni, no? Oggi non c'è Elisabetta, siamo un po' orfani, però insomma raccontami un pochino com'è l'ambiente qua. L'ambiente è molto carino, ci siamo trovati benissimo, il posto è fantastico, è molto molto bello, la fiera si sta movimentando, quindi siamo anche abbastanza contenti, diciamo, di come sta andando. Sicuramente aumenterà l'affluenza anche nelle prossime ore o anche domani sicuro, perché oggi molti diciamo veneti saranno saranno a Jesolo, esatto. Ma domani sappiamo che diventa un po' nuvolo, quindi venite. Mandiamo Francesco Peña, esatto, a prendere in spiaggia, comincio ad andare a prendere uno per uno, asciugamano per asciugamano. Allora ti volevo chiedere questo, se c'è qualche novità che hai portato qui in fiera. Allora, in realtà abbiamo una novità, in realtà è un omaggio che abbiamo fatto proprio per la fiera di Venezia Comics, che è Luci negli Abissi, che è un'avventura per Aureus Estus. Ho visto ieri, stupendo. Il nuovo gioco che faremo uscire a Lucca Games quest'anno. Di cui ovviamente un secondo fa avete visto l'intervista con Mirko e parliamo proprio di quello. Esatto, no? E quindi abbiamo fatto abbiamo creato questa avventura insieme a Mirko e a Matteo, che sono i due autori, e proprio l'occasione della fiera, per cui abbiamo voluto dare un segnale, un segno della nostra presenza anche a questo punto. Infatti ho visto che c'è addirittura il brand di Venezia Comics sopra l'avventura, quindi è proprio giocabile, esclusiva da qui, e poi penso che ci sarà anche sul sito?
dopo si troverà, una volta esaurite le copie fisiche, si troverà sul sito, e insieme c'è anche un'altra avventura che è disponibile sul sito gratuita, e poi nella guida introduttiva se ne trova anche un'altra avventura. Ho visto anche che c'è qualcosa di Forbidden Lands, può essere? Nuovo? Forbidden Lands, un'avventura? sì, è uscito poco dopo Bologna, che in realtà deve uscire a Bologna ma non è arrivato in tempo, che è Distese Ghiacciate, ed è un'espansione proprio per Forbidden Lands, vai a esplorare le terre a nord, quindi molto molto interessante, un bel malloppo di Ho visto che è grandino fase, rispetto, sì. ho C'è visto. una serie di location molto molto belle. Poi ve lo farò vedere varie- poi sul canale per bene, lo sfogliamo, lo vediamo senza spoilerare troppo ovviamente perché è un'avventura, però insomma per far capire ai master e ai giocatori che cosa di cosa parla l'avventura, perché Forbidden Lands è stata veramente per me una perla che un po' porta indietro nel tempo ai vecchi Advanced D&D di cui tu tra l'altro sei abbastanza esperto, Sì, visto che sei stato quello che l'ha italianizzato ci ho lavorato, e sì. portato qua. E poi vabbè, ma visto qualcos'altro, forse anche Tales from the Loop, Ah, la ok, campagna nuova ok. che è fuori dal tempo. Bellissimo Anche perché questo- ambientazione anni 80, sì, anni 80, bello. Svezia e America. Preso e anche questo ovviamente dalla serie televisiva di Amazon Prime. è tratto dai libri di Simon Stadelag, che è appunto l'autore e disegnatore, diciamo, di tutto il gioco, e anche questa è una campagna con singole avventure che si possono giocare indipendentemente l'una dall'altra, però creano una bella investigazione con i salti temporali, quindi molto interessante. Ma se ora io vado a fare un giretto per il resto della fiera e poi torniamo che magari facciamo una carrellata e mi fai vedere un po' di cosine nuove, Va, ok? ti Ciao! aspetto. Ciao. Mirko mi sta facendo un mega regalo, è un disegno fatto da lui, ovviamente sketch, quindi in questo caso fatto a matita, vero Mirko? Sì. Grazie mille, lo mettiamo in cornice e lo mettiamo nel nostro studio che ormai è diventato praticamente un raccoglitore di blasonato di premi. Grazie mille Mirko, davvero bellissimo, guardate che meraviglia è questo disegno, tutto fatto a mano qui in Fiera a Venezia, vero? L'hai appena fatto? Sì. Grazie mille. Allora ragazzi, sono con Federica e stiamo andando verso la parte dei giochi dove giocano di ruolo, perché lei è master di Arios Restus e volevo chiederti un po' di informazioni. Ho già parlato con Mirko, so che tu sei coautrice, quindi raccontami un pochino che cosa masterizzi, come lo masterizzi. Parto dall'essere anche coautrice del gioco, nel senso che mi sono inizialmente occupata della revisione dei testi della nostra guida introduttiva e successivamente mi piaceva l'ambientazione, mi Ok. piacevano i pirati, mi piaceva quello che stavamo creando assieme perché davo anche spunti creativi, volevo essere di ispirazione a Mirko che disegnava e ho cominciato a scrivere un romanzo perché io sono appassionata di scrittura, e scrivo romanzi fantasy e scrivendo in linea con lui questo romanzo ho detto no, però io lo voglio troppo giocare e chi fa master, siamo solamente noi, lo faccio io il master, quindi ho cominciato. Ma ragazzi è una figata perché avere gli autori che giocano con te, addirittura che ti masterizzano il gioco che hanno inventato, è bestiale perché se non lo sai tu, capito come masterizzarlo, quindi è bestiale anche per l'occasione essere al Comics a Venezia per poter giocare al tavolo con te. Come si fa? Si deve prenotare? Ci si può presentare direttamente in segreteria, Ok. e ci sono varie sessioni durante la giornata. Oggi è sabato, quindi Anche oggi partiamo alle 4 ok, e domani cominciamo alle 10 ok. e la sessione dura circa un'ora e mezza, 2 e dipende da quanto ci si perde in giro come gruppo, come party. Ho una domanda che mi sta venendo spontanea. Cos'è che ti piace di più del mondo che avete creato? Mi piace il fatto che sia un posto apocalittico, Ok. non è solo un classico piratesco, ma è di più, perché ci sono le rovine di un popolo perduto, che siamo noi. Noi siamo stati spazzati via da questo gigantesco meteorite dorato e la nuova società si è costruita sopra le nostre rovine.
e quindi i pirati si trovano ad incontrare reperti arcani che non sono altro che i nostri lasciti. Potrebbero essere un paio di occhiali, un telefono cellulare che non funziona più, oppure un'utile arma. Pensa che il mio punto di vista invece da persona che si sta appassionando al gioco era più o meno uguale, ma al contrario, nel senso che mi sono appassionato al fatto che sia non un post apocalittico, un piratesco ambientato nel post apocalittico, cioè il contrario di quello che hai detto, no? Nel senso che mi ha proprio incuriosito di brutto una immagine che ha fatto Mirko ovviamente nel manuale sotto dell'underground, quindi delle metropolitane, e lì sono rimasto affascinato. Ho detto come pirati, metropolitane, cioè come funziona il mondo moderno in cui è ambientato il gioco rispetto all'antichità che ormai sarebbe il nostro moderno, cioè l'attuale presente nostro, no? È diventato l'antichità. Esatto, è diventato un'antichità, qualcosa che si deve andare a scoprire, a riscoprire come tecnologia o credendo che sia una magia, perché è talmente strano per la popolazione del 1700 trovarsi davanti a queste grandi tecnologie che ne fanno tesoro, che ne fanno qualcosa di vendita o da collezione o addirittura per attestare il proprio status come la nobiltà. E c'è un mondo suo con una mappa o si può ambientare volendo anche a Forte Marghera, per dire? Si può ambientare anche a Forte Marghera, ti dirò di più che l'avventura gratuita che stiamo distribuendo ha qualcosa di legato a Venezia. Ah, fantastico! C'è una piccola chicca che si lega a Venezia, l'ambientazione tra i canali, l'abbiamo pensata proprio per Venezia, perché ci andavamo a trovare qua, ci siamo lasciati ispirare. Quindi, da Venezia. Cioè in realtà nel mondo del gioco c'è anche il mondo reale, cioè c'è la vecchia Venezia, la vecchia Milano, la vecchia New York, o è fantasy? È a discrezione del master questo, c'è una sua mappa, la mappa è volutamente lasciata molto libera. Ci sono delle terre emerse, delle colonie che si conoscono, lo stato principale di Alborea e i regni indipendentisti, e metà della mappa è il mare chiaro, vuota perché non è ancora stata mappata, ci sono alcuni punti di riferimento, ma è il master che può andare a costruire le proprie colonie, i propri mondi e essere lui, sì, il master può dire qui c'è la vecchia New York e l'ambiente qui. Mi fai vedere il tavolo dove giochi? Sì, certamente, si può vedere, da questa parte. Così intanto che passeggiamo mi fai vedere un pochino dove masterizzi il gioco vero e proprio. Quindi oggi pomeriggio alle 4 chi gioca? Sai già se c'è qualcuno o quanti sono? Ci sono dei giocatori? giocatori, non mi hanno ancora detto perché stamattina avevo un paio, poi forse si è aggiunto ancora qualcuno. Stanno gestendo, questo è il tavolo della segreteria. Ah, ok, quindi qui si può praticamente, non so se riesci a filmare il tavolo per far vedere dove possono praticamente andare a prenotarsi per giocare delle sessioni di gioco. Quindi è un info point sostanzialmente fuori dall'area di giochi di ruolo. C'è Filippo che è bravissimo, che raccoglie le iscrizioni, e anche a chi vuole giocare ad altri tavoli c'è lui qual è la disponibilità, ci sono anche altri titoli. All'interno invece si gioca proprio. Fammi vedere il tavolo. Voglio vedere dove. Il tavolo è subito a questa sinistra. Ce ne sono anche tanti, stamattina appena sono arrivato ne ho visti parecchi. Guarda che spettacolo, guarda. Con tanto di bandiera piratesca. Ci vuole per entrare nel mood. Ok, quindi in realtà il gioco è quinta edizione, quindi puoi giocare proprio con la mappa, disegni tu il percorso. Puoi giocarlo naturalmente anche con i quadrati. Io preferisco gli esagoni perché odio contare. Il canale mi incasina e allora metto gli esagoni. E ho già io le schede di personaggio, ovviamente, questi poi saranno scaricabili dal sito della... Precostruiti? Esatto, sono precostruiti per fare una one shot e abbiamo diverse classi, tutte le classi sono ispirate ai ruoli della nave, quindi non abbiamo lo stregone, il ranger, il paladino, abbiamo per esempio il quartiermastro, il cerusico che sarebbe il medico di bordo, il timoniere e il cuoco di bordo e il maestro d'ascia. Che meraviglia, grazie mille Federica, buon gioco. Quando giochi magari vengo a spiare un attimo la sessione, così cerco di carpire qualche informazione di com'è il gioco durante proprio la sessione. Grazie. Aspetto il vostro arrembaggio. Ciao. Ragazzi, sono qua con Filippo che gestisce un pochino il tavolo dell'infopoint e quindi l'ingresso dell'area dei giochi di ruolo. Esattamente. Del Venezia Comics. Sì, diciamo, noi siamo qui in parte anche per smistare le persone, cioè ci si può prenotare, però tanti giustamente sono curiosi, passano, e quindi il nostro lavoro è organizzare i tavoli e
assicurare alle persone che i tavoli partano, possano giocare, possano avere Perfetto. anche amici nuovi. Come funziona? Cioè, ho visto che c'è il Play, quindi Bologna Sì. da una parte, che abbiamo appena visto anche sul canale mio, e poi chi c'è dentro che organizza tavoli da gioco? Allora, il Play è in collaborazione con noi oggi. Ok. Il Play ha fatto una collaborazione con Venezia Comics, per cui facciamo una tappa del Play qui al Ok. Venezia Comics. Per le associazioni che ci danno una mano ci siamo io e Matteo Barabba Barbieri, Perfetto. che avete già intervistato anche al Play. Lavora anche con me, quindi ci Esatto, conosciamo. siamo io e lui che organizziamo principalmente a livello proprio organizzativo, come hai detto Ok. all'inizio. Poi di associazioni che ci danno una mano invece ci sono STEM RPG, Ok. che è un'associazione studentesca di Ca' Foscari, dell'Università di Venezia, Antro delle Chimere, che è un'associazione invece di Treviso, che organizza tante fiere celtiche, il Pfefferkorn per esempio. Abbiamo Dragon Fist, che sono di Scorzè, abbiamo buona parte, ci sono anche tanti master erranti, quindi persone che ci danno una mano perfetto, semplicemente. certo. Bello Master Errante. Tantissimo, però, Che tantissimo. super nome hai trovato? cacchio. Il Il nome è Master come ci Errante. brandizziamo Sì. quando non sappiamo Cosa come fai? Io sono chiamarci. Master Errante, meraviglioso. Sono un master senza giocatori, trovameli. Fantastico. Quindi sì, siamo una realtà che sta crescendo, ci cerchiamo di spalleggiare a vicenda. Ok. Io ogni tanto vado al Feffa dall'antro, principalmente al Venezia Comics, però cerchiamo di tenere il cappello. Certo. Noi di Venezia Comics. Fantastico, ragazzi. Poi dopo vengo a spiare mentre giocano. Intanto grazie Filippo. Ci mancherebbe. E in bocca al lupo per il resto. Guarda, siamo talmente tanti che parte un tavolo al tavolo dell'InfoPoint. E guardate, per farti capire come guardate siamo il tavolo, presi. esatto. Ciao! Momento di calma e quiete. Sto andando dalla parte opposta di dove eravamo prima, che è esattamente quella che vedete lì. Quindi quella è l'area dove ero poco fa con la Weird, e stiamo praticamente andando a vedere l'area di lettura. Attenzione, perché non so cosa sia, ma anche qui stupenda location, perché continuiamo a camminare lungo il Forte Marghera, che è veramente grande e si dirama in più aree, e come vedete da questa parte andiamo a vedere quelli che sono, stiamo seguendo tra le altre questo losco individuo in nero con le chiavi alla Final Fantasy. Comunque nel frattempo stiamo andando a vedere questa area di lettura. Adesso vediamo un pochino di cosa si tratta. Siamo arrivati in un'altra area dove vedete ci sono action figure, dall'altra parte bellissimi, guardate quanti simboli illuminati da mettere. Ovviamente i LED sullo schermo li vedete un po' tremare per la differenza di frequenza, ma insomma ve li faccio vedere lo stesso. Avete un po' di simboli e loghi da poter mettere praticamente in camera, e poi praticamente dall'altra parte molto lungo, molto grande, guardate che bello che anche questa proprio location con questo soffitto nuovo appena rifatto, stanno facendo veramente un lavoro stupendo qui a Forte Marghera. E qui abbiamo tutta una serie di comics gigantesca, vedete, gigantesca proprio, e poi anche dall'altra parte addirittura abbiamo dei disegni, e quindi per gli appassionati di sketch, se ne parlava prima con Mirko per esempio di Arius Restus, proprio questa cosa qua del valore che ha lo sketch di un autore, no? E niente, qui avete magliette, gadget, si va a finire praticamente appunto sul merchandising in sostanza. E adesso andiamo a vedere, a spiare anche da questo lato, perché si dirama ed è una scoperta questo comics, perché doveva essere piccolo essendo Mestre, e invece ragazzi è grande praticamente come quello di Bologna, solo che è completamente dislocato, diciamo, in più zone, che vedete tutte location che sono ex caserme sostanzialmente del forte. Guardate che spettacolo, quanta gente, quante persone, tra le altre che sono, vedete, vestite, e bello, devo dire la verità, sono fiero della mia città, perché non mi aspettavo una cosa fatta così bene, veramente una manifestazione così ben organizzata. Guardate che razza di stand che ci sono, e tra le altre quanta originalità, cioè ci sono delle cose veramente originali e belle proprio da vedere, che attirano l'attenzione. Bellissimo, pensavo che fosse tutto orientato sul fumetto, tranne, guardate, qui c'è il classico Harry Potter per esempio, con tutte le bacchette in regalo, scusatemi, in vendita, regalo magari, e niente, quindi sostanzialmente questa è un'altra parte del comics di Venezia. Quindi se qualcuno di voi dovesse essere della zona, vi invito a venire a vedere, perché è veramente uno spettacolo, anche per merito della location, che è veramente stupendo.
E qui adesso sentite parlare molto forte perché stanno facendo una sorta di workshop intervista. Le persone possono seguire stando praticamente seduti a mangiare e bere tranquillamente. La location è sempre stupenda, poi c'è qualcuno che si incastra e si fa fare le foto e come vedete sempre baracche proprio le barracks sarebbero in inglese, della zona proprio militare, che sono state trasformate in questo caso in bagni, ok? E adesso andiamo a vedere il Korean Village, perché dovete sapere che il Venezia Comics già da qualche anno, anche se quest'anno è veramente gigante la situazione, fa praticamente tutta una serie di joint venture con l'Est, con l'Asia, e in questo caso quest'anno hanno deciso di farlo con la Corea, quindi praticamente nel villaggio coreano troveremo sicuramente tutte cose a sfondo appunto coreano, nonché lo street food coreano che mi incuriosisce un botto, magari stasera vado a mangiare di qua e niente, andiamo a vedere attraversando un altro ponte meraviglioso su un altro laghetto fantastico. Allora ragazzi, ho beccato un gruppettino di quelli speciali. Allora, benvenuti a tutti ragazzi sul canale. Allora, una domanda rapida, risponde chi vuole o anche in gruppo, basta non tutti insieme. Allora, intanto da cosa siete vestite? Io di Yor di Spy Family. Utao di Genshin Impact. Guarda se passo davanti, ma... Shao di Genshin Impact. Zhongli Genshin Impact. Ok, che sono personaggi manga, suppongo, o cartoni videogame, ok, fantastico, vedete che non mi occupo di videogame, quindi ok, gioco qualcosa ma non mi occupo neanche. Allora, la domanda è questa, perché fate cosplay? Partito come un hobby, all'inizio era davvero un mezzo gioco, un scherzo tipo fra me e una mia amica e poi è diventata sempre più seria. Ok, passi il microfono, vai, così parlate voi. Io inizialmente mi piaceva il fatto di vestirmi come i personaggi e dopo è diventata più una passione per portare il personaggio nella vita reale. Quindi l'intento era proprio di andare in fiera e mostrare il personaggio come se fosse esistito veramente. Io sincero non mi ricordo tanto. Però allora, avevo iniziato con questo personaggio qua perché avevo proprio l'ossessione potente, poi però in generale mi è piaciuto e ho iniziato a portare anche altri personaggi per prova, mi sono piaciuti e quindi ci ho preso gusto, insomma. Allora, io ho iniziato soprattutto perché questa bella personcina qui mi ha introdotto al mondo del cosplay, poi mi sono appassionata di anime e manga anch'io nel frattempo e poi anch'io ho iniziato a fare cosplay sempre più seriamente, anch'io per lo stesso suo motivo, ovvero portare il personaggio com'è dal videogioco, dal manga, dall'anime nella vita reale e immedesimarmi e divertirmi con gli amici. Ok, allora, voi di dove siete? Io sto qua per l'università ma sono di Ancona in realtà. Quindi Ca' Foscari, però sei di Ancona. Esattamente. Okay. Io sono di Jesolo. Ok, Jesolo. Padova. Ah, ok. Mogliano Veneto. Quindi siamo tutti veneti, insomma. Sì, esatto. Ok, e avete già partecipato a altre fiere dove fate cosplay, tipo appunto il Play di Bologna, piuttosto che Luca Comics, andrete, non lo so? Ci andate a Luca Comics? Non lo so ancora da capire, da vedere un attimo, volete Lì avete concorrenza, lì. A voglia. A me sarebbe piaciuto andare, purtroppo per possibilità non riesco. Beh, è chiaro.
Allora, Luca Comics sarebbe una bellissima fiera da andare, però diciamo che io faccio cosplay da poco e quindi magari avendo un po' più di esperienza magari andare magari l'anno prossimo o quest'anno spero, non lo so. C'è un sito dove posso agganciarvi con un link dove avete già altre foto da farvi conoscere tramite il canale? Instagram. Ok, adesso me lo lasciate così poi metto sotto, così ragazzi voi andate sotto, avete tutti i link di tutti quelli che ho intervistato, comprese le ragazze, avete il loro Instagram, così le seguite e poi pian pianino vediamo dove si evolve la cosa. Ragazzi, io vi ringrazio, buon divertimento, buon giro e ciao. Ciao, grazie mille. Fuori dal canale, ma in realtà come vedete qua c'è una location fantastica che si chiama I Mici di Forte Marghera, che protegge e aiuta tutti dei gatti che sono rimasti in andagi, e in poche parole qui è pieno di gatti che vanno in giro, tutti ovviamente super addomesticati, quindi potete accarezzarli, coccolarli, divertirvi, e soprattutto Mirtillo, che è il mio gatto, è stato preso qui. Quando l'ho trovato aveva tipo 1 mese e mezzo, quindi ho dovuto anche allattarlo, perché sapete che normalmente i gatti si prendono al 3° mese, ma aveva bisogno di aiuto lì e io l'ho aiutato lì, e adesso è ovviamente il mio gatto da quasi 5 anni, quindi insomma se siete nella zona di Venezia o comunque in Veneto e volete un gatto, piuttosto che comprarne uno, venite a salvarli qua. Sono qua con Matteo Barbieri, che è il nostro super nuovo master del format che vedrete, le avventure di Barabba. È lui Barabba, quindi Matteo ciao. Allora, dopo ti faccio un'altra intervista al volo, però volevo intanto andare a spiare Aurus Estus, vedere cosa stanno facendo. Andiamo a vedere Aurus Estus. Mentre giocano, perché c'è la Federica che sta masterizzando, sì, e hanno iniziato alle 4 se non sbaglio. Appena cominciato, secondo tavolo o terzo della giornata, ed eccoli qua. Guardate che roba. Ciao ragazzi, andate avanti, fate finta che non ci siamo. Lo vogliamo dare un'occhiata alle schede. Guardiamo le schede. Una dei cartoncini bravi. Sono un E siccome non ci facciamo mancare niente, è bene che mostriamo anche l'avventura esclusiva che i ragazzi hanno scritto per Venezia Comics, Luci negli abissi. Con tanto di logo del Venezia Comics. Con tanto di logo del Venezia Comics, che rimarrà negli annali del Venezia Comics come cimelio, diciamo, ma anche da far giocare ai nostri iscritti. E noi siamo molto contenti peraltro che i ragazzi abbiano scelto di venire a promuovere prima dell'uscita del manuale a Luca, certo, il gioco qui col Quick Start. È un gioco assolutamente bellissimo, di ampio respiro, su un tema che è già stato trattato moltissimo, quello dei pirati, ma dandogli una sfumatura diversa, più misteriosa, e che dire, siamo molto molto contenti, davvero. Allora, poi Matteo, vengo a beccarti dopo che parliamo anche di altre cose, anche magari del format che stiamo per lanciare tutto sul canale, ma notate che sta giocando come master la Federica, che è coautore del gioco, quindi è una grande occasione per giocare con chi l'ha fatto il gioco. E quindi ragazzi, se stasera vedete il video e domani siete della zona, venite al Comics a fare una partita perché merita. Vi aspettiamo. Ciao Matteo, dopo. Allora ragazzi, sono di nuovo con Barabba, quindi Matteo Barbieri. Ciao ragazzi. Matteo. Allora, lui ovviamente è uno dei organizzatori proprio della zona dei giochi di ruolo di quest'area, insomma, che c'è quest'anno al Comics. In realtà lo facevi già dall'altro anno e anche prima forse, no? Sì, l'anno scorso ho organizzato l'area dei giochi di ruolo, quest'anno sovrintendo a tutta l'area games e stiamo avendo degli ottimi risultati, siamo molto contenti. Ho visto i tavoli strapieni, con tanto di coda all'InfoPoint. Sì, tavoli strapieni, un'ottima risposta, e non solo per la multitavolo di domani, per la quale avremo ospiti Mabel, Sasso e Zoltar. E che dire, la risposta della comunità al gioco è sempre entusiasmante. È fantastico, perché in realtà a Venezia io non me l'aspettavo sinceramente così, a parte la location secondo me Forte Marghera è bestiale perché è veramente bella, ma venendo dal Play di Bologna mi aspettavo qualcosa di meno, e invece visivamente parlando e anche come affluenza io vedo veramente tanta gente, cioè per Venezia non è un fenomeno, cioè io non so, tu lo conosci da più di me probabilmente qua sulla zona, perché io mi occupo in realtà ormai a livello internazionale, quindi paradossalmente a casa mia vedo meno, no? Però non è già un fenomeno incredibile qua a Mestre, cioè secondo te la gente viene tanto da fuori
Ma allora, diciamo che noi comunque abbiamo un territorio, quello della provincia di Venezia, che è strutturato da un punto di vista associativo. Ci sono associazioni incredibili che presidiano il territorio, fanno delle cose molto belle. Molta dell'utenza che è qua oggi risponde alla chiamata di queste associazioni, ma molti anche si approcciano per la prima volta. Io ho fiducia nel gioco, quindi sono stupito fino a un certo punto, sono solo contento di avere una conferma di quello che è la realtà del gioco qui a Venezia. Speriamo di poterla far crescere ulteriormente. Allora ragazzi, voi vedete che Matteo è sempre vestito un po' da pirata, quindi Aurus Estus per te è il top praticamente. Siamo proprio, cioè, trovate il gioco suo. Subito. Sappiate che lo faremo vedere sul canale, quindi lanceremo questo format insieme dove lui sarà il master, io sarò il regista, avremo 4 ragazzi fantastici che giocheranno con noi, quindi con lui, e avrete proprio un format che si chiama Le avventure di Barabba, di cui avete il trailer con la sigla già sul canale, dove il nostro Matteo farà da master per vari giochi della Guild Edizioni. Ciao, presto. Ciao! Allora, signori, ho beccato i 2 motivi per cui venire al Venezia Comics, cioè Maurizio Amendola e Luciano Gatto. Quindi Maurizio, è un piacere, è un onore. Io sono il figlio di Frank, tra le altre. Posso suggerire il terzo motivo, Valerio? Il terzo motivo me lo sono perso perché non ho visto in realtà. Valerio Elde. Esatto, dopo andiamo a intervistare anche lui. Perfetto, che è un nuovo disegnatore. Sì. Ecco, io in realtà non ho più seguito la Disney più di tanto e quindi le nuove leve le conosco un po' meno, no? Ma allora, come mai il comics ci viene ogni anno, è ospite ogni anno? Allora no, è la prima volta che vengo qua. Ok. Sono stato diverse volte in manifestazioni per il fumetto, Torino Comics, mi viene qua vicino, non mi ricordo il nome. Cos'è, il Play di Bologna o no? No, qui in autunno sono stato adesso qua vicino, adesso mi viene il nome. Ok. E vengo volentieri, a parte per il guadagno, ma è un'altra cosa, e per immergersi insieme ai colleghi, insieme agli intenditori, agli amatori, ai lettori di fumetto, è molto, molto interessante. Io sono stato quest'anno invitato dalla Multiverse Comics, con la quale ho stretti rapporti, e sono venuto molto volentieri, mi sto divertendo. Quindi lei sta continuando a lavorare con il disegno? Sì, io per il Topolino per ragioni XY non lavoro più dal 19-20. Però, beh, insomma, quanti anni erano? Come vedete, erano 40 anni, continuo a disegnare per istituzioni, per amatori, per committenti o per occasioni come queste. Allora io ho un paio di domande. Allora io ho un paio di domande che penso siano perfette per lei, allora, perché è una pietra miliare della Disney italiana, e volevo chiederle questo: cosa ne pensa dell'intelligenza artificiale e del classico discorso che stanno facendo ora del pericolo che l'intelligenza artificiale possa sostituire i disegnatori, perché riesce, secondo alcuni, a fare già qualcosa per conto proprio? Cioè lei lo vede come uno strumento? Sono opinioni molto vaghe perché non me ne intendo di queste cose. L'intelligenza artificiale, che come tante altre cose, che come adesso la ruota, il tempo, come il computer adesso, il telefonino, è una opportunità. Però più è opportunità, più si va avanti, più diventa anche pericolosa. Io non so cosa possa succedere. Un'arma a doppio taglio? Non lo so. Come la dinamite, che è stata inventata per i minatori, poi è stata usata per fare la guerra, no? Certo. Quindi per quanto riguarda il nostro lavoro di fumetti, io non lo so se l'intelligenza artificiale riesca a soppiantare il disegnatore. Il computer no. Non l'ha fatto, perché dietro il computer ci deve essere comunque un disegnatore, quindi l'intelligenza artificiale adesso no. Allora, per quello che sto seguendo io da vlog e da content creator, devo seguire ovviamente, sto anche seguendo dei corsi con Marco Montemagno, che è un personaggio molto di spicco sotto questo aspetto su YouTube, dove ho il canale, e mi rendo conto che in realtà anche io, che sono musicista invece, secondo me siamo al livello che l'estro e l'inventiva rimane umana,
quindi sotto un certo aspetto l'intelligenza artificiale resterà un secchio meraviglioso dove noi possiamo mettere tutto il nostro know-how, la nostra conoscenza, ma non sostituirà mai l'inventiva. Io la penserei così, ma è un'opinione di uno che non è assolutamente in grado di competere. E poi comunque non sappiamo cosa sarà magari fra 10 anni, ovviamente. Infatti, no? Però quanto tempo invece ha richiesto a lei imparare a disegnare e come ha cominciato? Allora, io ho cominciato da autodidatta. Da bambino cioè il disegno e la musica sono due cose che sono sempre state nella mia famiglia. Se chi nella mia famiglia le aveva tutte e due, chi solo la musica, io solo il disegno. Sono anche stonato. Che non è solo, ma... Io ho cominciato da autodidatta, io amavo il Disney e gli Jacovitti, quindi ho copiato Mambassa, Coco Bill, Bambi, Topolino. Poi ho conosciuto verso i 15-16 anni, sono venuto a conoscenza di un disegnatore di Topolino, scomparso prematuramente nel 69, Luciano Capitanio, e ho visto per la prima volta una tavola originale. Per me si è aperto un mondo perché proprio lì ho cominciato come nel Medioevo alla bottega dell'artigiano a squadrare le pagine, a cancellare le pagine inchiostrate un po' alla volta. Poi ho imparato a inchiostrare le matite di Luciano Capitanio e poi purtroppo quando Luciano Capitanio è mancato sono entrato sotto l'ala del papà di tutti noi, di Romano Scarpa, che in quel momento stava cercando persone che lo aiutassero per fare un mediometraggio animato e così ho imparato anche quell'arte lì. E poi una volta sono andato avanti. È incredibile quanto l'Italia sia stata fondamentale per la Disney a livello fumettistico. Parliamo da Scarpa in poi, con Cavazzano, con anche a livello di sceneggiature, no? Con Pezzin piuttosto che mio padre stesso, Frank. No? Ho disegnato diverse storie. Ci sono state, esatto, cioè ci sono veramente un tot di personaggi incredibili. Come mai in Italia? Non è successo altrove. Io penso perché ci sono stati di grandissimi capiscola, per esempio qua a Venezia c'era Romano Scarpa, a Genova c'era Carpi, poi c'era Bottaro da quelle parti, a Milano c'è stato Marco Rota, insomma, forse è stato questo. Io so che negli anni, adesso non so come sia adesso, negli anni a cavallo tra il 90 e il 2000, forse fine 90, l'Italia disegnava il 70% delle tavole Disney mondiali. Questa è una bella statistica, non la sapevo. Non so se sia ancora così. Negli anni 90 interessante. Era così. Perché? Perché gli americani non amavano il fumetto, erano interessati al cinema. Tra l'altro, se non sbaglio, è stato sdoganato il becco più grosso di Paperino proprio qui in Italia, perché gli americani lo facevano sottile se non sbaglio. Non mi ricordo se è stato Cavazzano De Vito. No, forse lungo, non so, questo francamente devo dire che mi giunge nuovo, non lo so. Io mi ricordavo questa cosa, che il becco grosso fosse nato in Italia e che la Disney americana lo avesse approvato. Ecco, quello vediamo. Secondo te questo è un becco grosso? Questo è metà e metà, è già americano. Sì, ma io mi ispiro alla mia americana. Sì, da quello che mi ricordo io è che ovviamente io vedo che qua il becco è ancora un po' più sottile, no? Cavazzano per esempio lo faceva già più grossetto. Sì, e io per esempio nelle mie storie di diversi anni fa lo facevo più sottile anch'io, poi ho cambiato. Mi è stato molto utile un corso che ho fatto a Milano con Benoit, purtroppo non mi ricordo il cognome, era uno della Disney francese, che ci ha insegnato lo stile puro americano dei cartoni animati e quella là per me è stata una grande svolta. Le chiedo questo, secondo lei tutto questo team virtuale ovviamente che c'era in Italia, come la viveva? Eravate competitor fra di voi? Cioè un Cavazzano era un grande collega o un competitor sostanzialmente? No, a parte tra me e Cavazzano non c'era competizione perché io sono un professionista, lui è un maestro, non si discute. So che c'è stato un po' di competizione, ho visto alcun litigio per esempio tra Bottaro e Carpi, ma da quel che vedo io almeno fino a 5, massimo 10 anni fa c'era molto amicizia tra i colleghi, molta amicizia, anche non coetanei, anche di età diverse. Adesso non so se è ancora così.
Quindi l'arte in questo caso univa, non separava. E questa è una cosa che invece vedo molto nel fenomeno attuale, dove ci si vede un po' tutti come competitor, non come, che poi questo termine inglese, avversari, diciamo. Agli inizi, diciamo anni 50, almeno nel mondo mio, Venezia, Mestre, i disegnatori di Disney Channel, un po' si guardavano in cagnesco, uno rubava il lavoro dell'altro perché bisognava arrivare primi, erano i primi tempi, ma poi io ho trovato grande amicizia francamente. Io la ringrazio tantissimo, è stato un onore, chiuderò così la puntata di oggi perché penso veramente che i ragazzi, specialmente i ragazzi nuovi che seguono il mio canale, che sicuramente dall'età, per carità, io ho un seguito anche dai 35 ai 55, però ne ho molti dai 18 ai 25 e credo che sia essenziale conoscere da dove proveniamo per riuscire ad andare avanti nella maniera più sana, no? Io adesso ho 48 anni, quindi sono già un po' quasi a metà e già comincio a vedere delle lacune nella parte nuova che basterebbe colmare studiando un pochino da dove si proviene, no? Grazie ancora, è stato veramente Posso concludere con sì, un certo. speciale a Frank? Ok. Ok. Ciao Frank. Ragazzi, sono qui con Andrea Lapis Malgeri, che è, chiamiamolo nuova leva, in realtà è il 2017 mi dicevi che disegni per Disney, no? Allora, intanto è un piacere conoscerti, soprattutto perché volevo farti un paio di domande, ma andiamo per gradi. Intanto tu disegni dal 2017 per Disney e fai solo Disney? Sì, attualmente mi prende a tempo pieno, quindi sì, avrei anche altre idee, ma al momento non c'è spazio. Ok, che però è bene, vuol dire che c'è lavoro, vuol dire sì, esatto. Soprattutto che c'è fumetto da leggere, che la gente lo legge ancora. Sì, assolutamente. Allora, l'esperienza con Disney com'è oggi, nel 2025? Allora, la mia esperienza intanto è da autore completo, perché poi sono entrato come disegnatore, ma da qualche anno mi sono proposto anche come sceneggiatore e le mie storie sono piaciute in redazione, quindi sta andando bene, sto facendo diversi progetti, è uscito questo grosso del Carnevale di Venezia, per cui anche per questo sono stato invitato qua, ma anche nel corso già di quest'anno vedremo molte altre cose, quindi è entusiasmante per me, perché comunque era il mio sogno fin da piccolo, quindi puoi capire. Tu disegni da quanto tempo? Da sempre, sì, in prima elementare ho fatto la mia prima storia con Topolino. Quindi. Provieni da scuole artistiche o Sì. autodidatta? No, ho fatto il liceo artistico, poi la scuola internazionale di comics e poi ho fatto alcuni anni di autoproduzione finché poi è tornato forte il sogno Disney, allora ho impiegato un po' di anni a fare prove su prove. Ci sono dei disegnatori del passato, che vedo che sei accanto a dei mostri sacri, Sì, no? Quindi ci sono dei disegnatori a cui ti ispiri particolarmente nella Disney? Sì, i grandi classici, Scarpa. E soprattutto Carpi, direi. E poi adesso c'è Freccero, il nostro direttore artistico, che diciamo è lui il nuovo classico a cui ci rifacciamo un po' tutti noi più giovani. E poi devo dire che invece all'inizio mi ha aiutato molto Donald Soffritti, che è stato un po' il mio maestro, possiamo dire. Mentore. È stato il mio mentore, sì. Vedo che questa cosa è rimasta ed è molto bella, che ci sia un mentore. Sì. Persino Amendola mi ha detto che il mentore è la Scarpa. Sì. Quindi addirittura c'è proprio questo passaggio come del testimone, no? Guarda, un po' puoi essere autodidatta, però a un certo punto per imparare lo stile Disney ci vuole quello, ci vuole qualcuno che ti spieghi come si costruisce un becco, banalmente. Esatto, proprio la struttura. Me lo ricordo che mio padre mi faceva una testa gigantesca già quando avevo 14 anni e ne ho 48, quindi immagina da quanto martella sulla struttura del papero. Sembra facile, ma hanno un'anatomia complessa. Allora, la domanda topica, perché data l'età cambia sicuramente la risposta e la percezione. L'intelligenza artificiale, ne parlavo con Amendola prima, che cosa secondo te sta prendendo piede nel campo del disegno e dell'arte con l'intelligenza artificiale? Allora, io ho uno sguardo un po', non saprei forse definirmi neutro, ma allora
Anzi no, neutro no, Ok. perché allora senz'altro noto che c'è molto astio e lo comprendo, e senz'altro anch'io mi schiero con i miei colleghi in una battaglia dal punto di vista grafico e artistico, perché c'è un'appropriazione di immagini senza consenso. Certo. E quindi lo studio Ghibli ha insegnato. no? esatto, c'è questa estrapolazione da tutte le immagini che trovano sul web, però non è mai stato fatto un consenso su questa cosa qui, e quindi è un po' un furto, è un collage di immagini rubate, e quindi che trovo anche inquietante, no? Spesso vediamo queste immagini con tante dita, eccetera eccetera, poi è sempre più impressionante. Ecco, dal punto di vista invece della scrittura è un po' più difficile forse fare risultati accettabili, o comunque forse te ne accorgi un po' di più se è fatto con l'intelligenza artificiale. Diciamo che forse può tornare utile come strumento di ricerca. Io lo considero un motore di ricerca più intelligente. E quindi lo uso in questo modo, quando per esempio devo reperire magari che ne so, episodi di telefilm specifici come documentazione, allora chiedo aiuto. Però sì, diciamo che c'è una parte di fascino e anche da parte mia, ma anche una parte che si sente un po' in pericolo. Allora noto la differenza che ti posso dire con la vecchia leva, no? È che la vecchia leva lo vede quasi in maniera più strumentale, dice beh, è uno strumento, vediamo, no? Però hanno quel tipo di esperienza e ormai probabilmente una strada già percorsa, per cui dicono bah, vediamo come va sostanzialmente. Sì. Mentre noto già nella tua risposta quasi un'idea di un predatore, no? Che rischia di portare via qualcosa che appartiene alla tua identità artistica, perché giustamente se tu hai una mano e uno stile e io chiedo all'intelligenza artificiale di disegnarmi un paperino con quello stile, sì, ma non sei tu, per di più ti fa male perché non è perfetta, sì, e quindi rischi di avere quasi una cattiva pubblicità, capito? Sì. Io per ora nel mio campo specifico non percepisco un pericolo reale sulla mia professione, perché forse a livello globale non è ancora neanche nell'interesse di quelle compagnie, ma specialmente perché è più difficile creare una storia a fumetti, certo, con i personaggi Disney, insomma la vedo mi fa venire in mente questa cosa. E se invece venisse utilizzata per esempio per creare uno storyboard al volo? La vedo dura, ecco. Sì, dici che una volta che lei ha imparato il tuo stile, perché sai che ChatGPT per esempio la 4.0 e qualcosa, addirittura tu puoi inserire i tuoi disegni, il tuo stile, il tuo modo di scrivere, e pian pianino lei si avvicina sempre di più a te. Sì, al momento secondo me si nota ancora troppo a differenza. Non può raggiungere i livelli professionali di un essere umano, di un artista. Quindi ti dico, la preoccupazione, il pericolo che sento non è in prima persona, non è perché impattante, sul nostro diciamo lavoro no, non ce lo vedo ancora, specifico fumetto Disney, no. Però mi fa dispiacere, perché invece ha già fregato il lavoro a tanti colleghi che fanno altro. Per esempio magari c'è bisogno di una grafica, di un logo, di un disegno molto semplice che veniva richiesto magari a un artista, invece adesso viene fatto così e non è giusto, non mi piace. Okay. Allora, invece tornando sul Topolino, prossime puntate in uscita che i ragazzi possono vedere e comprare in edicola? Allora, diciamo che posso solo dire che già quest'anno vedremo uscire tante nuove cose mie che sono in cantiere, anche sul versante sceneggiatura, perché come sai scrivere è più veloce che disegnare, e quindi me l'hanno fatto capire subito anche in redazione, non è che puoi disegnartele tutte tu. Certo. E quindi però ho la fortuna di avere dei grandi artisti come colleghi che si stanno occupando delle mie storie, ed è sempre una meraviglia vedere poi le mie idee poi interpretate in disegno, e quindi usciranno anche dei progetti importanti che ahimè sono top secret al momento. Chiaramente, ma è il suo bello. Non posso dire niente,
e poi anche sto lavorando a nuove cose da autore completo anche. Quindi Io ti ringrazio tantissimo, in bocca al lupo per il tuo lavoro e complimenti ancora. Grazie, grazie. Ciao. Ragazzoli, con questo sfondo degli stand dei giochi di ruolo io per oggi vi saluto, spero di riuscire a caricare il video subito stasera, sto già editando, quindi un lavorone perché da stamattina che siamo tutti sotto, però è veramente bello. Tra le altre sono felicissimo di aver fatto queste ultime 2 interviste a 2 disegnatori della Disney, tra le altre di 2 generazioni diverse, che vi fanno percepire anche la differenza di gioco di parole, percezione che abbiamo tra nuove leve e vecchie leve sul discorso dell'intelligenza artificiale, no? Però al di là di questo, insomma, io vi auguro intanto una buona notte e domani andiamo a intervistare un sacco di altra gente, andiamo a vedere un sacco di altre attività che oggi ovviamente non erano previste perché ci saranno domani. Quindi ciao!